Cica appoggia lo zaino per terra e ci si affloscia accanto nel corridoio, vicino al mobiletto del telefono. Si abbraccia da sola, le mani che arrivano dietro la schiena e toccano le sue due cicatrici curve sotto le scapole, pietre o legni che l'hanno tagliata nel fiume, ma lei pensa che siano le unghie di sua madre, le dita che l'hanno stretta per portarla via. Quella fotografia che ha cercato in giro per la casa, dentro ai cassetti, è lì, sulla sua schiena, il negativo dell'amore.